Giornata tra la terra e il mare, gli studenti di scienze ambientali dell'Università di Cagliari, lezione al Poetto. Alberto Viazzi. Dalla bussola di Quartus Sant'Erena alla Sella del Diavolo, lungo un percorso di 5 km, gli studenti di scienze ambientali e naturali dell'Università di Cagliari hanno osservato la spiaggia del Poetto. Con loro c'era anche una classe dell'Istituto Superiore Einaudi di Senorbi. Di particolare interesse è stato il cascame di Posidonia che si è depositato sul litorale dopo la mareggiata di Pasqua. Un ruolo fondamentale per la genesi e per il mantenimento delle spiagge che invece noi continuiamo a portare via perché siamo prigionieri di un messaggio che è quello che la spiaggia dovrebbe essere bianca e caraibica, cosa che invece non è. Perché è positiva la presenza di questo cascame di Posidonia? Perché la Posidonia è una pianta superiore che da viva produce sedimenti biogenici che alimentano la spiaggia, da morta si sedimenta e crea un volume, una permeabilità, una capacità di risposta elastica della spiaggia formidabile perché questa preserva dalle mareggiate e consente alla spiaggia di crescere. A Capo Santeria e sulla Sella del Diavolo l'attenzione si è spostata sulle rocce e sulle falesie ma non solo. Andando in alto sulla Sella si vede la spiaggia nel suo insieme con una visione aerea, quindi si colgono tutti gli elementi di connessione con gli stagni, con la spiaggia sottomarina che sta in acqua e il promontorio stesso. La lezione ad aperto ha consentito agli studenti di capire meglio alcuni fenomeni naturali. Una cosa è vedere le cose attraverso i libri e sentire le lezioni, un'altra è avere proprio davanti le cose per cui studiamo, vedere i vari tipi di sassi, i vari tipi di natura. Queste lezioni ad aperto sono episodiche oppure le fate frequentemente? Le facciamo frequentemente, adesso questa è la seconda giornata e speriamo di poterne fare altre. E non è mancato l'aspetto ecologico, alcuni ragazzi attrezzati con i guanti in lattice e buste hanno raccolto la plastica portata in spiaggia dalle mareggiate.